Videogiochi dipendenza. Attualmente in dipendenza da videogiochi degli Stati Uniti non è un disturbo diagnosticabile. Pensi di avere un problema? Questi sei tu? Irritabilità ignorando le relazioni personali, trascurando la responsabilità, sempre pensando a un gioco, scegliendo di giocare la partita più di partecipare alla vita quotidiana. Questo mi è un tossicodipendente videogioco. Se e cosa si potrebbe avere un problema? 5 a 10% di utenti dimostrano sintomi della dipendenza, ma c'è aiutare la terapia individuale a entrare in un gruppo di supporto, vedere un esperto. Si può superare la tua dipendenza.